Buongiorno a tutti e bentrovati con un nuovo appuntamento della rassegna stampa di Radio Piave. Oggi siamo a martedì 26 gennaio, in studio ci sono io, Martina Reolon, e come di consueto andremo a leggere le principali notizie pubblicate sui quotidiani locali. Partiamo oggi dal Corriere delle Alpi, in cui grande spazio è dedicato al rientro in classe per le scuole superiori dal 1 febbraio. Andiamo quindi alla prima pagina. Infatti il titolo di apertura è dedicato appunto al rientro in classe con più bus, lezioni in presenza da lunedì, i trasporti potenziati in provincia con l'aggiunta di 13 mezzi e 32 corse, steward alle fermate. 13 mezzi in più, 32 corse aggiuntive, 6 steward da mettere nei piazzali delle stazioni di Belluno e Feltre per invitare i ragazzi a rispettare le norme di prevenzione. Dolomiti Bus è pronta ad accogliere gli studenti delle superiori che tra una settimana torneranno a scuola, come annunciato dal presidente del Veneto Luca Zaia. Il piano del trasporto pubblico bellunese prevede 48.000 chilometri in più mensili che peseranno sul bilancio aziendale per 218.000 euro al mese e $500,000 per le sanificazioni. E c'è un approfondimento a pagina 3 di Irene Liprandi che andremo a leggere a brevissimo. E come foto di copertina c'è la tematica dedicata alle grandi nevicate e alla viabilità montana, come si legge sotto scacco, ancora disagi e pericolo slavine. Così si presentava ancora ieri la strada tra Misurina e Carbonin, si vede appunto nella fotografia per chi ci segue in video, e l'approfondimento di Francesco Dalmassa, pagina 17. E ancora, post Vaia, chiesti 81 milioni di aiuti per stradine e boschi. Le richieste sono state formalizzate da 48 sindaci e la decisione ora spetta al presidente del Veneto Luca Zaia. E poi ancora leggiamo verso Cortina 2021, ormai manca pochissimo, i mondiali iniziano domenica 7 febbraio, Nannini e Gabbani per l'apertura dei mondiali di sci. Grandi ospiti alla cerimonia di apertura dei mondiali, domenica 7 febbraio alle 18 in diretta TV. Ci saranno Gianna Nannini, Francesco Gabbani, Francesco Montanari, Alfa, Andrea Casta, Jacopo Mastrangelo e Tina Maze. L'articolo è di Alessandra Segafredo, pagina 29. Ricordiamo, i mondiali saranno comunque senza pubblico, appunto per contrastare la diffusione del Covid-19. Entriamo subito per leggere la notizia che riguarda il ritorno a scuola per gli studenti delle superiori. Siamo a pagina 3 del Corriere delle Alpi. Bus scolastici, piano per Belluno, ci saranno 13 mezzi e 32 corse in più. Personale di terra inviterà i ragazzi a rispettare le norme. Lievitano i costi, 218.000 euro al mese e 500.000 per le sanificazioni. L'articolo è di Irene Liprandi. 13 mezzi in più, 32 corse aggiuntive, 6 steward nei piazzali delle stazioni di Belluno e Feltre per invitare i ragazzi a rispettare le norme di prevenzione. Dolomiti Bus è pronta ad accogliere gli studenti delle superiori che tra una settimana torneranno a scuola. Il piano del trasporto pubblico bellunese prevede 48.000 chilometri in più mensili che peseranno sul bilancio aziendale per, dicevamo, 218.000 euro al mese. Il piano per la ripartenza delle scuole superiori è pronto ormai da diversi giorni, anche perché Dolomiti Bus aveva predisposto da tempo diversi scenari. Ferma restando una capienza massima del 50% sui mezzi pubblici, l'azienda ha elaborato un'ipotesi per il rientro a scuola del 50% dei ragazzi e un'altra con una presenza al 70%. Il confronto era iniziato nei primi giorni di dicembre al tavolo regionale del trasporto pubblico locale attivato dall'assessore Elisa De Berti con tutte le aziende di trasporto e le province. Ogni azienda ha fatto le sue proposte sui due scenari al 50 e al 70%, ricorda il presidente della provincia Roberto Padrin, ma il DPCM di metà dicembre annunciava un ritorno a scuola in presenza al 75% e questo ci ha spiazzati, non solo per la difficoltà di trovare i pullman necessari, ma anche perché manca lo spazio fisico dove parcheggiare nel piazzale della stazione. Non appena la decisione è stata definitiva è bastato recuperare il piano già elaborato da Dolomiti Bus per una presenza in classe del 50% degli studenti. Era quello che speravamo, prosegue Padrin. In questi ultimi giorni abbiamo preparato la proposta definitiva che Dolomiti Bus è pronta ad attuare da lunedì. Quindi, come dicevamo, ci saranno più bus, 13 mezzi e 32 corse in più, e in provincia di Belluno ci sono circa 8.300 studenti, 5.300 dei quali usano i mezzi pubblici per andare a scuola. In base ai calcoli, con una capienza limitata al 50%, servono 13 mezzi in più e 32 corse aggiuntive a quelle del passato.
Lunedì sarà il giorno della prova generale, dice ancora il presidente della provincia Padrin. Il piano è stato elaborato sulla base degli abbonamenti, ma potrebbe essere necessaria una rimodulazione in corsa se i numeri saranno diversi. All'inizio dell'anno scolastico abbiamo ricevuto tante segnalazioni sul mancato rispetto del distanziamento, ma Dolomitibus ci ha sempre assicurato che le capienze massime venivano rispettate. La nostra attenzione è altissima. Il problema ancora aperto è quello dei soldi. Lo Stato, conclude Scopelle, deve trovare le risorse necessarie a coprire i costi aggiuntivi. Come dicevamo, ci sarà personale a terra che inviterà i ragazzi a rispettare le norme, e lo si legge anche nell'articolo che è a pagina 2, con la posizione della regione. Zaia dice: le scuole riaprono lunedì, fermate presidiate per evitare ressa. Nella fase iniziale la presenza in classe sarà limitata al 50%, coinvolti 270.000 fra ragazzi e docenti delle superiori. Conto alla rovescia, appunto, si legge nell'articolo: le ragioni del riavvio sono speculari a quelle che hanno determinato la didattica a distanza, ovvero la caduta verticale di contagi e ricoveri in atto dall'inizio dell'anno. È vero che una rondine non fa primavera, però in Veneto la curva del Covid è in discesa da 25 giorni, dice Zaia. Certo, occorrerà monitorare con attenzione la situazione negli istituti, perché da 1 febbraio il rischio è destinato ad aumentare. E i 224 steward schierati sulle strade per i controlli anti-assembramento, si legge nell'articolo nel taglio basso di pagina. C'è chi li chiama steward, chi personale di sorveglianza a terra, chi ancora controllori. Poco cambia, saranno loro, dopo studenti e professori, i grandi protagonisti del rientro nelle aule delle superiori a partire dal lunedì. Nel totale saranno 54 a Treviso, 48 a Venezia, 36 a Padova e 15 a Belluno, questo almeno stando al piano attualmente nelle mani della regione e trasmesso ai 7 prefetti, ma passibile di nuove modifiche. Ieri si è discusso a Venezia appunto questo piano. Il numero degli steward infatti è stato portato dai 40 inizialmente previsti a 48, mentre oggi si parlerà del vicentino. Le saranno figure inedite che chiamate a controllare che le operazioni di salita e discesa dai mezzi si svolgano correttamente e soprattutto che gli autobus non si muovano con una capienza superiore a quella prevista al 50%, la stessa percentuale che vedrà il rientro in aula degli studenti. E poi ancora c'è un articolo che riguarda Bellunese, nello specifico di Paola Dallanese: riapertura degli istituti superiori, il 50% di studenti in classe a turno, i presidi hanno stilato i nuovi piani delle lezioni a inizio 2021, rientro sarà graduale, occhio di riguardo per le prime e ultime classi. I piani per la ripartenza delle lezioni sono pronti negli istituti superiori dai primi di gennaio, quando ancora si pensava di poter tornare a scuola dopo l'Epifania. L'unica incertezza riguarda l'opportunità di ammettere il 50% più di studenti in classe, mentre tutte le scuole superiori hanno deciso di non usufruire di entrate scaglionate. La campanella suonerà per tutti alle 8. All'Istituto Renier si è deciso di far partire a turno le classi dei 4 licei. Una settimana saranno presenti 425 studenti di 2 licei, mentre i 480 degli altri 2 indirizzi seguiranno le lezioni da casa. All'ITI Segato, all'Istituto Brustolon, si partirà con poco più del 50% degli studenti in presenza a rotazione, come da DPCM. E poi ancora c'è l'esempio del Catullo, dove si sta lavorando su più fronti: presenza del 50% delle classi una volta a settimana o 3 giorni a casa e 3 a scuola. All'Istituto Calvi la dirigente sta pensando di dividere il rientro in classe in base al biennio o triennio di appartenenza. Partiremo dapprima col 50% e poi pian piano saliremo fino al 75% in presenza, per cui ci saranno studenti in classe 3 giorni a settimana, dice la preside. Non anticipa nulla invece il preside dei licei Galileo Tiziano, mentre per il preside dell'Istituto Follador di Agordo l'idea è quella di ripartire gradualmente con un 50% di studenti per poi aumentare piano piano. La questione dei vaccini anti-Covid la tratteremo, poi andremo a leggerla poi sul Gazzettino. Ci fermiamo qui invece a pagina 9 per parlare dei test di terza generazione, da domani al via in provincia. Lo screening rapido si potrà eseguire direttamente al centro di medicina di Feltre, da metà febbraio si farà anche nei laboratori SMA e Alfamedica del capoluogo, e l'articolo è di Paola Dallanese. Tamponi di terza generazione in arrivo anche in provincia di Belluno. Da domani saranno presenti al centro di medicina di Feltre, mentre entro febbraio si potranno eseguire
ai servizi per la medicina aziendale di via Vittorio Veneto e all'Alfa Medica di via Caduti 14 settembre a Belluno. Siamo stati i primi ad adottare la tecnologia Abbott per i test sierologici nazionali e ora che siamo accreditati dal portale della Regione del Veneto per l'inserimento di tutti i dati, essere in prima linea con la nuova metodica dei tamponi rapidi di terza generazione ci rende orgogliosi, dichiara Vincenzo Papessa, amministratore delegato del gruppo Centro di Medicina, che accoglie l'arrivo delle nuove apparecchiature per i tamponi rapidi di terza generazione che domani saranno a disposizione a Feltre. Ma come viene eseguito questo test di terza generazione? Viene eseguito tramite tampone nasale, così come avveniva nella modalità per quelli di primo e secondo livello, per poi essere analizzato con strumentazione in card e microchip che permette di avere il risultato in 3-4 minuti al costo di 45 euro. Quello che vogliamo tutti è riprendere la normalità e chiudere il capitolo pandemia, dice ancora l'amministratore delegato. Pertanto è opportuno procedere con test più specifici, facili e immediati da eseguire a costi sempre accessibili. Viene precisato anche che non si tratta di test solo più sensibili, veloci e più accurati, ma che hanno anche una tendibilità molto elevata, scongiurando i falsi negativi e quindi potenziando il contact tracing, un'azione fondamentale di sanità pubblica ed essenziale per arginare il diffondersi del virus. Stiamo parlando del tracciamento, appunto, per evitare che il virus si diffonda, l'individuazione di tutte delle persone positive, degli eventuali contatti, in modo da arginare appunto da arginare il virus e evitare che si sviluppino dei focolai. Si stanno attrezzando per questi test anche l'Alfa Medica di Belluno. Pensiamo che per febbraio si possano offrire ai nostri clienti anche questi test di terza generazione, dicono. Appunto dice Graziella Cibien, che è referente di Alfa Medica. Andiamo alla prima pagina di Belluno, dove in questo caso si parla, siamo a pagina 17, in un articolo di Francesco Dalmas, si parla di viabilità e maltempo, viabilità ancora una volta martoriata dopo le ultime nevicate. Oltre 4 milioni per liberare le strade, ancora disagi e rischio valanghe, si legge nel titolo. Chiude la strada provinciale 49 di Misurina e la 30 del Comelico, San Boldo interdetto fino a stasera per disgaggi urgenti. Per sgomberare la neve dei primi giorni di gennaio sono stati spesi nel bellunese 3 milioni e 592 mila euro, quindi 3 milioni e mezzo. L'assessore regionale Giampaolo Bottacin, che ha provveduto a quantificare i costi, ieri ha informato il Dipartimento Nazionale della Protezione Civile che a giorni arriveranno anche le spese di questo weekend, che aumenteranno la cifra di 1 milione. Sono state numerose le valanghe e le slavine che hanno martellato la montagna bellunese. Come dicevamo appunto ci sono i problemi nella zona di Livinallongo, dove domeniche distacchi di neve hanno invaso la strada Pala-Gai, quella di Vallazze, la comunale di Ornella. Dall'altra parte della provincia, Misurina, la strada per Carbonin è ancora chiusa per la neve. Il rischio valanghe ha indotto anche Veneto Strada a chiudere la 30, la strada provinciale 30 panoramica del Comelico, tra Costalissoio e Casada. Restano chiusi passi Valparola, Falzarego, Pordoi, Giau e Fedaia, quest'ultimo inaccessibile sostanzialmente da 2 mesi. Da tempo è chiusa anche la provinciale 619 di Vigo di Cadore a Casera Razzo. In parte chiusa e in parte riaperta la provinciale 148 Cadorna del Grappa, off limits il passo San Boldo tra Trichiana e Cison in provincia di Treviso. Andiamo subito a leggere un'altra notizia. In questo caso ci spostiamo a Cortina in vista dei mondiali 2021, siamo a pagina 29. Sabato 7 febbraio alle 18 in diretta su Rai 2, la Nannini e Gabbani live sul palco, i mondiali partono col pieno di energia, si legge nel titolo. Resi noti spirito, modalità e ospiti della cerimonia inaugurale, sfilata, alzabandiera e show saranno per pochi intimi. Guarda al futuro la cerimonia di apertura dei mondiali e porta a Cortina ospiti di levatura internazionale. Parliamo di Gianna Nannini e di Francesco Gabbani, solo per fare 2 nomi, ma saranno innanzitutto le Dolomiti, territorio di una bellezza unica al mondo, ad essere le protagoniste della cerimonia, si legge nell'articolo di Alessandra Segafredo. L'appuntamento per le norme anticontagio sarà purtroppo a porte chiuse, si precisa nell'articolo, sia senza pubblico come tutte le gare che prenderanno il via lunedì 7. Un racconto immaginifico di grande impatto che in 75 minuti saprà percorrere la storia del grande sci mondiale, saprà valorizzare l'unicità dell'Italia, del Veneto e delle Dolomiti, patrimonio UNESCO. Per quanto riguarda appunto gli eventi,
saranno dedicati, il fil rouge della cerimonia sarà dedicata al futuro declinato in tutte le sue forme, un messaggio che vede lo sport, la speranza e la passione come il motore per guardare avanti con fiducia. A fare gli onori di casa sarà la conduttrice Petra Loregian, tra le più conosciute voci di RDS, che accompagnerà l'evento alternando le esibizioni sul palco ai momenti istituzionali. Confermata anche la sfilata delle squadre, ci saranno pochi atleti con le bandiere e poi l'alzabandiera col tricolore. Grande attesa poi per Gianna Nannini, la cui voce graffiante echeggerà nella notte iridata, portando a cortina la carica del suo grande rock italiano. Ci sarà poi anche Francesco Gabbani. A rappresentare la storia e il folklore penzano saranno invece le note del corpo musicale di Cortina, che vanta una tradizione bandistica che risale al 1861. Sarà quindi un saliscendi, uno slalom, un percorso non solo sciistico ma anche culturale e sociale che darà voce ai pilastri dell'italianità. Ovviamente tutto, come si diceva, per pochi intimi, e tutto nel rispetto delle regole anticontagio e senza pubblico. Anche il concerto con Nannini e Gabbani sarà in diretta su Rai 2 sabato 7 febbraio. Passiamo ora al Gazzettino. Scusate, ho cliccato il tasto sbagliato, mi perdonerete. Eccoci al Gazzettino. Andiamo subito a leggere alcuni articoli all'interno, nello specifico quelli che riguardano i vaccini, la vaccinazione. Infatti ci sono dei ritardi, sia per quanto riguarda ci sono delle diminuzioni nella consegna delle dosi, sia per quanto riguarda Pfizer che anche AstraZeneca. A pagina 9 del Gazzettino c'è un'intervista a Marco Cavaleri, che è membro dell'EMA, l'Agenzia del Farmaco dell'Unione Europea, e si legge nel titolo: AstraZeneca arriva al sì, ma dubbi sugli anziani. AstraZeneca ci sta inviando gli ultimi dati, se faremo in tempo la decisione sul vaccino ci sarà domani, ma ritengo ancora come più probabile la data del 29 gennaio. E non ci saranno distinzioni di età, anche se poi saranno le singole autorità sanitarie degli stati, se lo riterranno opportuno, a decidere per quali fasce di popolazione utilizzare quel vaccino. Marco Cavaleri è responsabile vaccini dell'Agenzia del Farmaco dell'Unione Europea. Mai c'era stata tanta attenzione sulle decisioni prese nella sede di Amsterdam. In un continente che non riesce a fermare la pandemia, le indicazioni sull'autorizzazione di AstraZeneca sono attese con ansia. E appunto si sta parlando se l'orientamento è di autorizzare il vaccino 360 gradi, quindi senza limiti di età. Inizialmente era stato ipotizzato un via libera solo per gli under 55. Cavaleri risponde che si sta in effetti lavorando in questa direzione, se non cioè non ci saranno limiti sull'età. Sebbene i dati sugli anziani non siano abbastanza, si ritiene che comunque anche per loro ci sia un buon rapporto rischi-benefici. Chiariremo però nel sommario del prodotto che ci sono appunto poche informazioni, che l'efficacia non è stata stabilita propriamente per la popolazione più anziana, ma è possibile estrapolarla grazie a ciò che vediamo negli adulti. Quindi ci sono ancora dei dubbi sugli anziani, e verrà precisato anche nelle controindicazioni, nel sommario, nel bugiardino del prodotto. Secondo la stampa tedesca, il vaccino AstraZeneca ha un'efficacia dell'8% sugli anziani, bassissima, si chiede ancora Marco Cavaleri, che risponde che non ci sono ancora dati sufficienti per dire questo. Il 60% è sufficiente per autorizzare un vaccino, si legge ancora. La risposta è sì, assolutamente, anche perché noi guardiamo il rapporto rischi-benefici. E poi si parla anche del dialogo con i vaccini russi e cinesi. Siamo all'inizio, risponde, non siamo alla rolling review. La compagnia russa che produce Sputnik 5 ci ha inviato i primi dati, ci sono ancora diversi punti da chiarire. Nella migliore delle ipotesi, tra 2 mesi potrà iniziare la rolling review, ma le incognite sono ancora numerose. Lo stesso vale per Sinovac cinese. Se i dati saranno convincenti e la produzione compatibile con i nostri standard, verranno appunto presentate le conclusioni e non ci saranno preclusioni. Torniamo indietro e andiamo a un'altra notizia, la mappa dell'emergenza. Siamo a pagina 8. L'Europa si inventa il rosso scuro e il nord-est insorge. Veneto, Friuli Venezia Giulia, Emilia Romagna e Bolzano a rischio.
numeri vecchi, si legge nel sommario. Quindi non ci sono solo il giallo, l'arancio e il rosso, adesso l'Europa si è inventata il rosso scuro, colorazione che comporterebbe l'obbligo di test e quarantena per poter viaggiare nell'Unione. E così dipinte, secondo una simulazione della nuova mappa del contagio in Unione Europea realizzata dal Centro Europeo per la Prevenzione e il Controllo delle Malattie, sarebbero Veneto, Friuli Venezia Giulia, Emilia Romagna, provincia di Bolzano, appunto le zone rosso scuro. E questo ha spinto il nord-est appunto a insorgere. I dati dell'Unione Europea sono vecchi e sorpassati, ha tuonato il governatore Luca Zaia. Nell'estremo tentativo di arginare le varianti del virus sempre più aggressive ed evitare una chiusura a tappeto dei confini tra gli Stati membri come accadde nel marzo scorso, Bruxelles ha presentato la sua stretta coordinata sui viaggi e lo ha fatto aggiungendo appunto un nuovo colore che è il rosso scuro. Le aree che nei prossimi giorni saranno etichettate a rischio elevato sono quelle dove il tasso di incidenza del Covid-19 è maggiore uguale a 500 casi ogni 100.000 abitanti nell'arco di 14 giorni. Per i cittadini il cambio di colore comporterebbe restrizioni negli spostamenti da e verso queste zone. Come si diceva, questa simulazione vedrebbe colpite Veneto, Friuli, Venezia Giulia, Emilia Romagna, provincia autonoma di Bolzano. Non si possono mettere a confronto regioni che fanno tamponi, che fanno tanti tamponi e altri che non ne fanno, ha detto Luca Zaia. Noi abbiamo sempre avuto una percentuale di positivi sui tamponi eseguiti giornalmente non superiore all'8% e in questi ultimi 20 giorni la percentuale si è attestata tra il 2 e il 4. A oggi, ha detto invece l'assessore alla sanità dell'Emilia Romagna, il numero cumulativo dei positivi ogni 100.000 abitanti, sia nel corso della settimana tra il 18 e il 24 gennaio, sia nelle precedenti, ha fatto registrare cifre più basse della soglia dei 500 indicati in questa proposta dell'Unione Europea. Quindi ci sono state reazioni da parte delle realtà del nord-est che diventerebbero appunto, in base alla simulazione fatta dall'Unione Europea, sarebbero addirittura rosso scuro. Andiamo alle pagine di Belluno, all'edizione di Belluno del Gazzettino e leggiamo appunto quello che riguarda i vaccini in arrivo tra una settimana, le dosi di Moderna. L'articolo in questo caso è a pagina 3. Forse già in settimana i vaccini per gli anziani. Già recapitate all'ospedale San Martino le prime siringhe per le dosi di Moderna, nei prossimi giorni potrebbero arrivare le fiale che sono destinate agli over 75 e questo si legge nell'articolo a firma di Davide Piol. In arrivo tra una settimana anche a Belluno il vaccino Moderna destinato agli over 75. I furgoni di Poste Italiane hanno già consegnato a San Martino le siringhe con cui sarà iniettato il prezioso liquido in grado di aumentare le difese immunitarie dell'organismo contro il Covid-19. Abbiamo iniziato oggi, cioè ieri, le procedure per le forniture di Moderna, ha spiegato Raffaele Tonon della SDA di Belluno. Il giro di boa sulla questione vaccini arriva in un momento critico per quelle regioni italiane, tra cui il Veneto, che hanno visto una riduzione significativa nelle consegne del vaccino Pfizer. Ora l'aiuto da parte di un'altra azienda farmaceutica statunitense che è appunto Moderna. Nella mattinata di ieri Poste Italiane ha consegnato le siringhe a San Martino, circa 7 scatoloni per un totale di migliaia di siringhe. In settimana o al massimo per quella successiva verranno consegnati i vaccini. Andranno a prenderli a Milano con i furgoni e poi li porteranno a Belluno. A differenza del vaccino Pfizer, il cui trasporto è stato gestito da una filiera ad hoc del Ministero della Salute, quello Moderna può viaggiare a temperature più alte da frigo e quindi essere conservato in contenitori termici appositi. SDA precisa ancora che c'è una procedura precisa da rispettare, un estremo controllo di tutta la movimentazione. Un dato che non era mai emerso sinora, si legge ancora nell'articolo, è quello legato ai bambini e ai ragazzi che hanno contratto il virus dall'inizio dell'emergenza a oggi. In totale si sono ammalati 1.220 bambini, il dato è aggiornato al 14 gennaio, il 70%, ossia 864, ha dai 7 ai 14 anni, circa il 22%, ben 270, oscilla tra i 2 ai 6 anni e una piccola parte, il 7%, cioè 86, ha riguardato i neonati. In 10 giorni, dal 5 al 14 gennaio, il totale è aumentato di 57 unità riguardanti la fascia di età più alta. Per capire però come sta procedendo la curva epidemiologica bisogna guardare gli attualmente positivi. Sono 247, di cui 145 tra i 7 e i 14 anni, 77 dai 2 ai 6 anni e 25 con meno di un anno di età.
Segnale anche questo che la seconda ondata sta terminando, perché rispetto all'aggiornamento precedente del 5 gennaio il totale è sceso a 47 positivi. La curva epidemiologica è sempre più bassa e ieri sono stati comunicati 21 positivi, quindi ci sono in questo articolo del Gazzettino anche i dati, come si può vedere anche nell'infografica, nel grafico aggiornato sia al 5 novembre del 2020 che al 14 gennaio del 2021, quindi a 2 mesi di distanza, e si mostra appunto quelli che sono i bambini positivi per età e tutti i dati sono inseriti in questo articolo appunto a pagina 3 del Gazzettino di Belluno. A pagina 2 si parla invece delle conseguenze economiche del coronavirus, la seconda ondata, metalmeccanico, segnali positivi, le imprese ora fanno assunzioni. Nei mesi difficili della pandemia, freddo, alluminio ed elettrodomestici hanno trainato l'intero comparto. In provincia di Belluno sia il settore del freddo che quello dell'alluminio stanno andando bene e il segno positivo anche per quello degli elettrodomestici. La crisi c'è ma non dappertutto, a dirlo è Stefano Bona da FIOM CGIL che scatta la fotografia del momento. Alla Costan abbiamo firmato un contratto che prevede degli orari a scorrimento degli investimenti. Alla Hydro e alla Pandolfo ci sono segnali positivi, volumi in crescita anche alla Clivet e alla Mitsubishi. A pagare più cari invece gli effetti del Covid sono i fornitori del settore della ristorazione. E l'articolo è sempre di Davide Piol che ha realizzato anche un'intervista alla SEST, a Fagioli, a Michele Fagioli, amministratore unico dell'azienda di Limana del gruppo Luve, che dice che appunto si è dovuto anche aumentare l'organico. Quindi nonostante il periodo la SEST è riuscita ad assumere, e appunto per chi fosse interessato c'è questa intervista all'amministratore delegato Faccioli. Leggiamo ancora un articolo e poi chiudiamo la rassegna stampa di oggi. In questo caso siamo a Belluno dove si parla del progetto di restauro del Duomo della Cattedrale, pronto e consegnato alla CEI il disegno definitivo del primo max intervento dentro la cattedrale. L'ultimo fu realizzato 55 anni fa. L'articolo è di Giovanni Santin. Gli ultimi interventi risalgono appunto a quando era vescovo Monsignor Gioacchino Muccin, che in diocesi esercitò il proprio ministero dal 1949 al 1965. Era il 1966 e il vescovo, di ritorno dal concilio, intervenne sull'allora Duomo di Belluno, ma si trattava di un piccolo adattamento. E ora, a 55 anni da quelle opere e a 56 dalla fine del Concilio Vaticano II, il Duomo Cattedrale si prepara ad un più profondo adeguamento post-conciliare. Il progetto è partito alcuni anni or sono, quando la Conferenza Episcopale Italiana aveva emesso il bando per aiutare le diocesi ad adeguare le cattedrali alle indicazioni post-conciliari. E nel luglio del 2019 da Roma era arrivata la risposta che il fascicolo bellunese rientrava tra i primi sei ammessi, assieme a quelli della diocesi di Acerenza, Asti, Cremona, Montepulciano e Sessa Aurunca. Una posizione in graduatoria non fine a se stessa, perché consente che la CEI stessa sovvenzioni e finanzi gran parte degli interventi necessari. E per quanto riguarda il Duomo di Belluno, è evidente che la provvisorietà che caratterizza tutta l'area, faceva sapere la diocesi, rivestita di moquette e con un altare privo di valore artistico. L'impatto con l'insieme della struttura architettonica e decorativa della maestosa cattedrale è stridente. Un emendamento di emergenza funzionale ad un periodo di passaggio che si prolunga ormai dal 1966. Quindi oggi l'obiettivo è procedere con un adeguamento. I luoghi interessati dagli interventi saranno lo spazio celebrativo, e per esso si dovrà tenere presente che il coinvolgimento non è solo di alcuni ministri, ma è di tutta l'assemblea che celebra, e quindi le soluzioni proposte e poi eventualmente realizzate terranno conto di questo obiettivo fondamentale. Attenzione anche per le visite culturali. A chi vi entra con questo scopo, la cattedrale deve offrire un messaggio sul piano artistico, ma anche nella dimensione spirituale, se non liturgica. Ecco le altre parti individuate del progetto: le navate, che nel loro insieme sono riservate
riservate all'assemblea e la sistemazione dei vari luoghi liturgici, deve richiamare e favorire la nuova dimensione celebrativa scaturita dalla riforma liturgica del dopo Concilio Vaticano II. Attenzione sarà riservata alla sistemazione dei banchi e ai vari percorsi per la celebrazione. E poi la lente sull'altare, ambone, cattedra vescovile e sede presidenziale. Gli interventi di adeguamento comunque non sono ancora databili, si precisa nell'articolo, saranno prossimi, però non è ancora stata ufficializzata una data in cui potranno iniziare. Con questo articolo chiudiamo la rassegna stampa di oggi, vi aspettiamo puntuali domattina alle 8:30 sulle frequenze di Radio Piave e poco dopo in video sulla pagina Facebook dell'Amico del Popolo. Intanto un buon martedì, grazie a tutti per l'ascolto e ci rivediamo prestissimo. Grazie ancora.